Siete tutti uguali Non è vero che siamo tutti uguali, è assolutamente falso C'è chi fa il suo dovere e lo fa fino in fondo e lo può dimostrare Voi politici non fate niente Alcuni politici non fanno niente, io ho fatto il mio dovere e comunque assieme a tanti altri Grazie